Questo vestito di che? Di chi è questo vestito? Di chi è questo vestito? Sono due zampe Lascialo Lascialo Fermo E di chi è questo vestito? Di chi è questo vestito? Di chi è il vestito? Vestito Prendilo Prendilo Di chi è? Di chi è? Di chi è il vestito, Billo? Vick!